Animato rumor, tromba vagante, Che solo per ferir da lor tiposi, Turbamento dell'ombre e dei riposi, Fremito alato e mormorio volante, Pel' ciel notturno, animaletto errante, Pon freno ai tuoi sussurri, aspri e noiosi, Invanti sforzi tu, ch'io non riposi, Basta a non riposar l'essere amante, Vattene a chi non ama, a chi misprezza, vattene, E incontro a lei quanto più sai desta il suono, Arma gli aghi, usa fierezza, D'aver punto a vantarsi ti potrai, Colei che amor con sua adorata frezza, Pungere ed impiagar non poté mai.